Ma perché continuo a ripetere le stesse cose da anni? Tutti pensano che io sia capace di capire quello che succede, di interpretare la realtà. Ma io non capisco più niente. Grande regista, grande. Grande, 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 eh? Sensibilità! Ma intanto lo sappiamo che è così. L'abbiamo già deciso, no? No, non l'abbiamo deciso, tu l'hai deciso. Margherita, fai qualcosa di nuovo, di diverso. Dai, rompi almeno un tuo schema. Uno su due scelte. Tu non dire stop! Non ti ricordi una battuta? Una sola battuta! Sei stancato? Eh, sì. Capisco che sta attraversando un periodo complicato, anzi, se ne ha bisogno non si deve preoccupare, l'azione le può dare ancora qualche mese di aspettativa. Non serve perché ho deciso. Sommo come in there. Mamma. Dormi. She was just sleeping somewhere Now she's come back To hold my hand